Puntata post pasquale di Chiesa e Città, siamo in compagnia come sempre del Vescovo di Trieste, Monsignor Enrico Trevisi, poi abbiamo Laura Fania, Presidente della Consulta Diocesana delle Aggregazioni Laicali, Gianna Michelini, che è componente il Consiglio di Presidenza della Consulta, e Don Alessandro Cucuzza, che è il delegato vescovile proprio all'interno del Consiglio di Presidenza della Consulta. Allora, Monsignor Trevisi, una brevissima riflessione, magari post-datata di una settimana sulla Pasqua, è doverosa per certi versi, no? Sì, il Signore risorto ci dona la sua pace, ci dona lo Spirito Santo perché noi possiamo diventare operatori di pace. Noi sappiamo che appena prima di essere processato e poi condannato a morte e poi messo in croce, Gesù ha detto a Pietro di rimettere la spada nel fodero, per cui anche in quel frangente non si è lasciato andare a pensieri di violenza, di aggressività, e invece ha invitato tutti noi a seguire la sua strada. In questo tempo nel quale purtroppo si continuano a moltiplicare le aggressività, le violenze, le guerre, e in cui speriamo che invece si consolidino i segni di dialogo, di diplomazia, di pace, che speriamo davvero portino dei buoni frutti, come cristiani dobbiamo essere in prima linea non nelle opposizioni, nelle guerre, ma nel dialogo e nel educare, perché purtroppo pensieri e desideri di guerra vengono nel cuore anche di tutti noi e dobbiamo essere molto vigilanti. Allora, l'argomento della puntata di oggi, partiamo come sempre dal concetto di prendersi cura e prendersi proprio cura della pace, e ci soffermeremo sulle piazze della pace. Ne parleremo con tutti i nostri ospiti. Io non so a chi chiedere che cosa sono le piazze della pace, forse alla Presidente Fania a questo punto. Le piazze della pace è un modo, la piazza della pace, di abitare degli spazi urbani compiendo gesti di vicinanza, di ascolto, gesti di pace. Non sono delle conferenze, ma sono invece delle modalità con le quali insieme si propongono delle riflessioni in mezzo alla gente. Non sono manifestazioni appunto per la pace, ma sono dei modi di creare, realizzare una pace artigianale. Attraverso la vicinanza. È un bel concetto questo di pace artigianale, perché insomma significa anche, quando si parla del lavoro artigiano, significa anche sporcarsi le mani, significa anche mettere del proprio. Noi abbiamo anche delle immagini che ci ha portato Don Alessandro, proprio di, non so se è la più recente. Non è la più recente È l'ultima e la seconda realizzata. Ok, e che si riferisce anche, fra l'altro, ad una data piuttosto importante, insomma, sì, perché si è svolta l'8 maggio dello scorso anno, il giorno in cui poi è stato eletto Papa Leone. Noi ci ricordiamo anche che abbiamo seguito proprio in diretta quell'elezione attraverso questa manifestazione che si è svolta proprio in Curia. Diciamo che l'allestimento di questa mostra attenta al problema dell'Ucraina attraverso queste icone bellissime dipinte purtroppo sulle casse di munizioni dei soldati al fronte è avvenuta all'interno dello spazio dell'atrio della Curia. Poi abbiamo chiesto al Vaticano di eleggere il Papa proprio quel giorno, ci hanno accordato questa piacevolissima coincidenza che ha fatto in modo che quella che doveva essere un'iniziativa volta a riflettere sul tema della pace poi ha avuto un esordio straordinario, perché la prima parola che Papa Leone ha proprio detto dal balcone di Piazza San Pietro è stata: la pace sia con voi. Noi l'abbiamo preso come una coincidenza piacevolissima, ma anche come un invito a continuare a lavorare su questo tema, sul tema della pace. Tra l'altro la prossima, no? Sarà la prossima manifestazione, la prossima Piazza della Pace sarà tra una ventina di giorni, il 17, se non mi sbaglio, proprio di aprile, in Piazza Perugino, sì. Svolgeremo in Piazza Perugino la Prego. Piazza della Pace
la prima del 2026, e si svolgerà in questa forma artigianale, sarà un flash mob. Vedrà la partecipazione di giovani, perché crediamo molto che siano loro soprattutto da coinvolgere, da valorizzare, da recuperare. Si parla tanto in termini critici, in termini negativi dei giovani, e invece i giovani sono portatori di grandi valori, di grande speranza, e sta a noi, che siamo un po' più grandi, fornire loro anche un piccolo assist, una mano per tirarlo fuori, per poterlo dimostrare. Quindi appunto aspettiamo una partecipazione numerosa il 17 aprile dalle 17 alle 19 in piazza Perugino. Vede la partecipazione di tanti soggetti, è un territorio ricco di tante risorse, ci sono presidi educativi, sociali, ci sono 2 parrocchie molto molto attive, e la comunità di San Martino al Campo, il ricreatorio comunale, eccetera. Abbiamo cercato di coinvolgere più soggetti possibile, proprio perché sia partecipato e sia anche un'occasione per guardarsi un po' negli occhi, per ribadire il concetto che la pace è possibile già a casa nostra, nel nostro quotidiano. Perché c'è il coinvolgimento, Monsignor Trevisi, della consulta delle aggregazioni laicali per questo tipo di manifestazione? Sì, è un organismo che abbiamo in diocesi che raccoglie la partecipazione di tutte quelle realtà che hanno carismi diversi e che esprimono la ricchezza della vita e della testimonianza di tante persone, soprattutto di tanti laici. Ed è un tema allora che la consulta ha scelto proprio che unisce le diverse testimonianze di tutti, proprio raccogliendo, e come dice prima Don Alessandro, questa scelta è stata fatta prima che anche Papa Leone iniziasse il suo ministero, ma anche sulla scorta di quanto il magistero di Papa Francesco ci ha lasciato in eredità. Dobbiamo essere tutti artefici, Laura poco fa diceva artigiani di pace, e pertanto vogliamo che nelle realtà dove si vive, anche nella città, anche nelle sue piazze, e questo è un impegno di tutti. Ecco allora tutte le realtà ecclesiali, ma come abbiamo appena sentito coinvolgendo anche le realtà laiche, anche le persone, le realtà educative in questo caso, perché la pace è davvero che il Signore ci chiede di trafficarla mettendoci in gioco tutti. Anche perché il concetto di pace, se vogliamo, in queste e anche in altre manifestazioni, forse anche più, come dire, potrebbe essere declinato anche in modo del tutto apolitico. Come posso dire, pace significa anche tranquillità, pace significa anche sentirsi in pace con se stessi, con quello che succede anche attorno a noi. Insomma, gli esempi sono parecchi, quindi probabilmente anche questo, no, Presidente? Questo sì, lavorare sul vicino, ecco, anche, non necessariamente sul lontano. Si tratta di dare delle occasioni proprio di incontro, perché c'è bisogno di questo, lo stare assieme nelle famiglie, ad esempio, o nell'ambito scolastico, stare insieme anche sui territori che sono oggi abbastanza disgregati. Non è facile trovare il modo per entrare in relazione tra giovani e meno giovani, ecco, e quindi il fatto di dare occasioni proprio per stare insieme, sì, significa sicuramente vivere la pace in un modo che potremmo definire un valore in sé. Certamente partiamo da noi, la pace è qualcosa che ci è donato e prima di tutto possiamo curare la pace nel nostro cuore e dare la pace all'altro, anche in una relazione personale, quindi costruire queste relazioni personali, e possiamo dare l'opportunità di fare questo. Certamente non è un discorso strettamente politico, ma la politica fa parte della nostra vita, non è da
da respingere come qualcosa di sbagliato. Possiamo invece portare dei contenuti profondi di pace nelle scelte, anche nelle scelte a livello politico grande. Non è lo scopo questo. No, l'aggettivo politico mi era venuto in mente per cercare di circoscrivere meglio il mio discorso, ecco, solo per cui. È difficile, Gianna Michelini, come dire, far passare organizzare determinate iniziative, far passare anche determinati, non voglio dire messaggi, ma insomma il termine forse un po'. Organizzare no, in questo caso perché c'è stata subito una grande adesione da parte di tutti i soggetti che sono stati contattati. È nata all'interno dell'ACDAL, però poi le persone che non ne fanno parte, che sono state contattate, hanno immediatamente dato adesione. E quindi poi ci sono gli aspetti pratici, bisogna chiedere una serie di autorizzazioni, anche aspetti formali, insomma, che richiedono il tempo necessario. Far passare i messaggi è una scommessa, diciamo. Io direi che prima di tutto va testimoniata ciò che si vive, la pace che il Signore ci dona, testimoniarlo come possiamo. Queste sono occasioni per ciascuno di noi per interrogarci, perché non vogliamo insegnare niente a nessuno, però dare un'occasione a tutti, a noi per primi, di fermarci un attimo a riflettere su qualcosa che diamo per scontato, e scontato non è, neanche nel nostro quotidiano, e facendo leva attorno sul discorso della grande potenzialità che noi abbiamo nei nostri giovani, che non aspettano altro veramente che essere coinvolti, ascoltati, proprio valorizzati, perché sono portatori di tanta speranza, di tanti bei valori che molto spesso noi non vediamo, non consideriamo. Al momento anche Don Alessandro della messa, no? Quando si scambia il segno di pace, che insomma, diciamo la verità, per i ragazzi è anche un momento abbastanza divertente, insomma, no? Poi si vedono anche, a me diverte un po' perché c'è gente che poi percorre tutta la chiesa per andare a salutare, però ecco, quello è un momento che forse dovrebbe essere un attimo più meditato probabilmente. È un momento molto bello della celebrazione eucaristica a Valmaura, lancio i chirichetti e le chirichette a dare la pace a tutti, ed è un gesto apprezzato, viene visto come un gesto proprio di accoglienza, un'assemblea quindi vivace, dove tutti si sentono avvicinati da questo bel messaggio. Ma innanzitutto è il saluto di Gesù, il saluto di chi ancora oggi in Terra Santa si incontra lungo la strada, questo shalom, parola preziosissima che lì indica proprio il vedersi e lo scambiarsi subito un messaggio di vicinanza, quanto invece può essere a rischio, e forse il messaggio proprio delle piazze della pace è questo, no? Ricominciamo a pensare all'altro come una persona da accogliere e con la quale poter costruire delle cose belle. Le piazze della pace poi le abbiamo fatte molto varie, e quindi questo ci ha dato la possibilità di trovare persone di diverso tipo, no? Dalla prima piazza della pace, dove abbiamo fatto volantinaggio ai supermarket a Valmaura, e a questa di Piazza Perugino, dove ci sarà anche la comunità islamica, e alla prossima che coinvolgerà Muggia, ma forse lì meriterà una puntata straordinaria di chiesa e città. Quindi un tema trasversale, un tema bellissimo. Ecco, Monsignor Trevisi, c'è anche da dire questo, no? Che parlando proprio di pace in senso più ampio, in senso più legato all'attualità, ecco, proprio per non ripetere l'aggettivo politico, non può non come dire, addolorare ancora di più pensare che proprio le zone della Terra Santa siano quelle più sconquassate da quanto sta accadendo. Qualche settimana fa c'è stato anche, insomma, lo stop al cardinale Pizzaballa, quindi insomma credo che sia particolarmente angoscioso, diciamo, da questo punto di vista, no? Sì, diciamo che a dire il vero ci sono anche tanti altri territori abitati da guerre che non sono sotto i riflettori, e allora non ce ne rendiamo conto del dramma
per esempio che c'è nel Sudan, nel Sud Sudan o in altre parti del mondo. Però pensare che quella è la terra santa, la terra di Gesù, la terra che è santa per le grandi religioni monoteiste e purtroppo è così contesa e insanguinata, crea molto molto dolore. Ma io penso che proprio là dove il dialogo è difficile, noi dobbiamo essere invece coraggiosi nel perseverare e nel non aderire alla logica dello scontro. Invece quella logica nuova che è invece l'ascolto reciproco anche del dolore, delle speranze e delle paure dell'altro. È un compito sul quale dobbiamo esercitarci tutti e abbiamo un compito in famiglia, nella scuola, nel lavoro, ovunque, perché questo avvenga anche tra i capi di governo, che devono imparare anche loro a dialogare e non invece a combattersi. Abbiamo ancora tempo per ribadire l'appuntamento di Piazza Perugino di venerdì 17 aprile. A che ora? Dalle 17 alle 19. Ok, basta essere là. È aperto a tutti, siete tutti benvenuti, ci saranno ragazzi che animeranno, bambini della Scuola della Pace della comunità di Sant'Egidio, qualche sorpresa, e dalle 17 alle 19, quindi se qualcuno non può alle 17 può arrivare più tardi, comunque noi saremo lì e ci sarà un momento così di incontro, di vivacità, di riflessione per dire c'è speranza. Altri impegni della consulta, Presidente? Altri impegni della consulta saranno appunto alla fine dell'anno, a giugno, e saranno a Muggia con questa grande Piazza della Pace. Che quindi dovremo allora occuparcene in modo particolare. Una puntata straordinaria, vero Laura? Mi prenderò gli appunti allora su questo. Allora io ringrazio il Vescovo Monsignor Trevisi, Don Alessandro Cucuzza, Laura Fania e Gianna Michelini per essere state con noi. Buon lavoro a tutti quanti. Grazie. E ci vediamo alla prossima puntata. Grazie. Grazie.